Prego, padre. Vuole darmi il sopravvito? Vuole darmi il sopravvito. È chiusa in camera. Non fa entrare nessuno. Urla, grida, bestemmia. Io non la riconosco più. Padre, la prego. Ho sentito? Queste non sono cose da lei. Guarda, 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 guarda. No, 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 no. No, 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 no. Esci da questo corpo. Esci da questo corpo. Esci da questo corpo. Esci! Liberalo dal mare. Liberalo dal mare. Vati retro. Esci da questo corpo. Vati retro, Satana. Vati retro, Satana. I see! I see! I see! I see! I want to see all the galling of the rain. I got to walk and the galling of the wind. And the sky. What the hell is that here? Really? It's time. Alright. I got to go somewhere.